Venite qua che fanno l'intro? Allora, non dovrebbe far troppo schifo? Bella ragazzi e bentornati qui in questo nuovo episodio del Vodka Pong Tournament Siamo tornati con appunto il secondo episodio Avete visto il primo due settimane fa Oggi abbiamo un episodio della buona Katia Le regole sono sempre le stesse Ci sarà sempre tre round, in realtà al meglio dei due round Chi arriverà a due vincerà Il primo round sarà normale Poi ci saranno dei minigiochi che vi andranno a spiegare Ricordo che la classifica si basa sempre sui like che fa il video Durante la settimana Tra due settimane vedrete i nuovi sfidanti Inizia, prego Posizionate, prego Posizionate, posizionate Iniziamo voi Aspetta, fammi spazio Cazzo No Mi sembra molto vicino Quella rimettendo l'acqua Quale vuoi? Quella è il centro più infatti Ma perché è sempre quello più difficile? Questo lo trovo per io Vai È motion, è motion Però c'è la pressione a due C'è anche l'acqua sulla pallina comunque Crea Trito Crea E Fuck Uuuu Fa schifo al cazzo Fa schifo Ma no, non abbiamo detto cos'è È una terribile Vodka al limone Perché era l'unica che c'era Non la stiamo pubblicizzando Perché fa veramente schifo Mi stavo per rubare il turno di Dimitri Ma l'ho fatto E' una merda Vai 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 Sbaglio, sarò l'unica sbagliata E' che non ho il mio tavolo Ah, vedo quello Il fattore casa Fa No, ma questa la devo peire È buona Ce la puoi fare Ok, beh, beh Oh, sì Non ci ho neanche pensato Ma si fa vomitare qualsiasi cosa sia alcolica Dai, Michelle, please Si buona, Michelle Umberto Calma, calma, calma Non è finita tutta la regga Vai Quando so tre Si, si, si Lo fa Oddio, ce l'ho più No Pareggio E invece no Ha camminato A chi tocca? A te Io lei è un mio Io sarà Non spoileriamola a tutti Pum Vai, Michelle, please Michelle, please Un, che un forte Fuck No Fuck No, tocca te No, tocca te E la tocca a me Easy shot Questo lo devo bere io Si Vado Ale Oddio, gli abbiamo regalato Fote Quella è la cacchina del cane Si Si Infatti era un disco Oh Oh Per questo è l'inizio Di un declino totale Si No, merda Il regalo di Natale anticipato, Michelle Ma sei scemo Ma perché dici queste cose? Buono eh? Ebbene, sta tiltando È il momento giusto per vincere No, please No Tornado shot Ti faccio il tornado shot Se lo fai Se lo fai te lo faccio valere il doppio Non lo fai Già sarà un jack shot Mamma mia Mi sto sentendo Ma questi due di doppio io No, non lo so Dai Dai, grazie Grazie Gentile Ragazzi Devevi parliare Ah, c'è chi c'è? Sei contrariato Se gli fai questo Se ne devono beve tre Iniziamo il secondo round Sbob Che schifo Ma che cos'è? Il peggiore della serata Mi scelte No Mi dà te Ma che è? Mi scelte Prego un'ora Ho visto dentro L'ho visto dentro Ecco Come è buono? Perché c'è? Perché partito E se c'è un buon momento Per non fare buca È questo Ma fatto Sì Prego Chi deve bere io? Entrambi Secondo round Sotto ogni bicchierino C'è un fogliettino Con tre nomi Di tre Youtube L'ho sfuturatamente copiato Non mi ricordo che l'ha fatto Se gli hai in un book Qualcun altro degli illuminati Ci sono tre nomi Di influencer Per ogni nome Bisogna dire Se gli metti like Dislike Nel senso se ti piace Non ti piace O se ti piace Dal mezzo tanto Da volerci fare un bilanziare Iniziamo noi Dato che prima avete iniziato voi E io direi che lo faccio Ma voi avete vinto Io me lo fanno Perché gliene stiamo regalando un altro Cazzo Non lo fa Vai Ammo Che tu sei lo sniper Di questa squadra Ma lei è tipo L'occhio della tigre Uh lungo No l'avevo visto Però va bene L'avevo chito la rancora No va bene Ci stava Sai che ci stava Vai Vai Perché ti trovo così lungo Eh stiamo prendendo la mira Ma dopo sei a zero Ma gliene beve dodici No che gliel'hai getta No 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 che l'abbiamo detto No per niente Lo fa Non lo fa Nooo Non si può si mi diceva lontano pure io Eh Brava Brava Uno a zero Bevi e poi Era puntuitissima Mi piace sto abitua un po' Però Non mi ricordo chi abbiamo scritto Blur, Zanno e Ro Like a Blur Dislike a Zanno E video con Ron Eh video con Ron è la palese Video con Ron Video con Ron Chi è con Sceglierebbe video con Ron E questo dobbiamo fare Ecco No no Anima Suri Klaus Anima Suri Klaus Vediamo Farei il video con Anima Like a Klaus Dislike a Suri Però perché Suri tratta cose che non mi piacciono Non possiamo passarvi Ma ci tocca A me Ma io quello fa schifissimo Dove un po' sta facendo Beh Ti stai rende rotto Madre Ragazzi Ragazzi Bisogna pulire tutto Che cane si ubriaca Eh però l'ho fatto raga Però l'ha fatto Bevi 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 Ci vedete se mi faccio guidare Ciccio Jogger o Vegas Vegas non lo conosco proprio Quindi Dai Apposto Ciccio ti faccio un video insieme Sì Sì bravo Più Più Ci giochi a Fortnite No Ti ho fatto subito Io ho appuntato dall'altra parte Va bene Ho già due volte bevo io No mi Uh Jogger Ciccio e Dexter Questa è un po' difficile Perdonami Perdonami Dislike a Joker Certo perché avete una relazione in comune Ecco Solo per questo dobbiamo cercare di mantenere le apparenze Quindi facciamo i distaccati Ti metto dislike Like a Dexter E video con Ciccio Se mi insegni a giocare a Fortnite Inutile Così è difficile sai Così è molto complicato È una brutta formazione Eh sì È bruttissima Stortiti sai Peraltro quelli centrali Stortiti E ora vedi che L'avrei presi Ah e guarda Minchia Minchia se c'era Mari Cazzo Ce l'ha tentato proprio vicino No dai No Ho detto quella formazione È bastardo Oddio sei un mostro Oddio è il campione mondiale Ma sto bevendo solo io perché sono Michelle colpisce Ah fuck Porco cane Sofì lui e Lion Allora io direi Lion mi dispiace ma di dislike a Lion Fa argomenti Prendo la tua shit Fa argomenti e comunque non mi piace Mi piace a lui e video con Sofì Bravo Alla stessa scelta che avrei fatto io Aspetta Triangola Eh dai Stai andando tutto l'equilibrio Eh dai Mamma mia Ma io non ne ho fatta neanche una Mamma mia Dai qua te Fa bene Katia Infatti io non ho bevuto Io prendo solo pali Stendilo Amore Stendilo Sto bevendo solo io Stendilo Oddio Dai ragazzi ma che palle Dai ma che palle L'ho bevuto i quattro da solo Che ho bevuto dai Ma uno di fino all'altro Stepni, Suri e Animo Video con Animo Dislike a Stepni e like a Suri Dovevo un attimino ripareggiare Suri perché Tres ha detto dislike a Suri Sì raga ma sto bevendo da Suri Sto bevendo da Suri Da Suri Non è una bella cosa Se ti muovi magari puoi bere pure Matteo Eh sì però la puttana No li fai tutti tu Ne hai fatti tre le fila No li fatti da Suri Cioè ti vorrei non neanche andare Sono deluso E che palla fa tutto tu Ti prego è una cosa Ma chi ha deciso che io dovevo stare contro Michelle Non so Se è successo è la cosa più bella del mondo Bisogna fare qualcosa Bisogna fare Oddio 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 Cos'è successo Ragazzi io Lo so andato ormai È finita per me Deciso Dalle volte le speranze Si vede proprio nelle spalle Tua sorella Che sfiga però per noi Era la tua pausa Era la tua pausa Ma amore mio cos'era Eh ho fatto proprio più molle Dai roccia Questo gioco è lunghissimo Ecco l'ha detto È lunghissimo Porca puttana Sono cinque Non ce la faccio Stai esplorando Fedez Chiara per raggi Croazzo Bene Bene Dislike alla per raggi Like a Fedez E video con Croazzo Mi piace Tutto puttana Non capire Non mi funziona Questo movimento qui Cioè la la cia Mi si sta parampicando addosso Ha visto un appiglio Oddio grazie Tony Katia Oddio Sì Siete delle merde Tutti Proprio a te è capitato Poteva capitare la mia scelta Ce l'ho Immagino quale sia Vabbè sacrifico Ti sacrifico Perché non ti conosco bene Like a Sodin Video zoda Perché il primo video L'ho fatto con una persona Su YouTube E' stato mio fratello Ecco Oddio lo sai che la riprendono Lo sai che adesso fa canestro Canestro No Voi mi dovete spiegare Qual è il mio problema Ma che è Eh ma l'ultimo Crea sempre delle problematiche Vai Vai No no Ecco io Eh Sì Ah questo è il trio Come di shot gamer Senza pensare Senza pensare Senza pensare Like a Come di shot gamer Di lo che sai Amore dai Spingi un po' di più Io di pochissimo La senti l'aria che pizzica di tensione Sì sì La senti l'aria che pizzica di tensione Sì sì La senti l'aria che pizzica di tensione L'aveva fatto Io era chiamata Abbiamo perso Oddio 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 Ma che è Roma a Barcellona Dai da 5 4 a 1 È Roma a Barcellona 4 a 1 È bene Michelle È lei è una ragazza Stai sicura? È il trio di che? Stai sicura che è quello? È con la C Il trio della C Vai leggi Leggi di più Chiara Ferrani Chiara Biasi E Chiara Nasti Il trio delle Chiare Chiara Nasti Chiara Biasi Like E Chiara Ferrani Il bacio di te Brava brava Grappare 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 Tu Grappare Terzo round Dopo un fallimento totale In questo terzo round Sotto i bicchieri Ci sono sempre i bigliettini Con dei preferiti No Michelle No Inizia subito così È la mia nemesi oggi Please No Michelle No Michelle Ok Va bene No I primi sono Perché adesso Ti ho fatto una pausa Capito? Oddio Deve riprendere la mira Lo fa subito Cazzo Sì è vero E' quello dei fasciardi Stai a parlare Ti giri E fai così Fa' il culo Capito? Cioè capito? Ti ho passato il calento Uh space jam Uh Cominiresti Dormire in un letto pieno di vermi O fare un bagno E una vasca di formaggio Allora bagno Allora dormire Ti metti il pigiama Però stai nei vermi Tu sei muto E vai a farti il bagno Beh effettivamente Però E poi le formighe Eh sono invasive Sono invasive Quindi dormire in un letto pieno di vermi Ok Ciao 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 Stai avrei scelto Penso la stessa cosa anch'io Attenzione No Era molto scialla Era molto scialla Questo è Vai vai Bordo sciotto Oh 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 Sì Sì Ho pregnato le palline Sì De palline a sozza Che schifo No Che schifo Ti metto così perché questi stanno un filabelli No Sono entrato nel mood Bellissima Ma la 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 ma quanta vodka c'era qui te Non è mai Le hai fatti tu Preferiresti E se ne faccio E saperlo E se ne faccio E pensare di essere normale E se ne faccio E saperlo Beh in effetti è meno È meno disturbante Sì Ti sostivi Questi ne fanno beve dodici Finita Stanno con i joystick in mano qua così scialli fra È finita What the fuck Giuseppe le fanno più corto della storia È vero Stai zitto Mi è piaciuta Allora preferiresti Non dare una piscina di vomito o di cacca Cioè sinceramente proprio per le implicazioni del caso Sceglierei il vomito La cacca è un po' troppo schifosa Lui sta mirando questo Già c'è una pallina dentro Hai visto? Oddio diciamo che è fake Dormire come un pipistrello Essere un pipistrello Ma essere un pipistrello Che basta Non dormire come un pipistrello No dormire come un pipistrello Ma vuoi in giro E poi va Mangi i ragni Ma ti piacciono sei un pipistrello Hai ragione Ha senso Ti bevo un contato Guarda che mi piace Lei Vai please Please Perché si recuperano sempre? Perché facciamo cacare Capelli Rinunciare alla caffeina per sempre O all'alcol per sempre? Cosa preferireste? Alcol Rinunceresti all'alcol per sempre? Agazzara Anche birra Io pure rinuncerei all'alcol per sempre Lascheggiati Ma l'ho fatto Ti l'ho fatto bere uno Perché no Oddio Oddio Per confondersi Continua a capire l'alcol per sempre Oddio cambia Dove vado qua Bravo Bravo No Campione del mondo Vada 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 pure Preferiresti parlare solo con le consonanti o vocali? Con le vocali Vabbè Quindi per dire ciao ti resti Aio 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 Bello Aio Non è un problema Si lo è No Comita Ma perché si sfrotto Ma perché non sa bere Fate il triangolino Devo avere gli occhi O le dita Cosa preferiresti? Per avere le dita Protesi Vai Eh No Grazie Oddio Cosa preferiresti? Avere le sopracciglia lunghe 2 metri O avere la pelliccia sul dorso delle mani? Dai cosa scegli? È un bel uomo che sulle mani Cioè sulle sopracciglia che fai E di quelli i capelli No te li metti dietro No se ne vedi Ragazzi a me ti spiace essere il campione mondiale A sto giro A sto giro Ce ne avete 4 Cosa preferiresti? Mantenere un segreto pesante per tutta la vita O rivelarlo e perdere i tuoi cari? No non è facile Mantengo il segreto Quando entra in campo il campione Signori io spero che il video Non so le cose superficiali Che vi sia piaciuto Comunque passate sul canale di Sodin Che penso sia già uscito il suo video prima del mio Noi sentiamo fra due settimane Con un nuovo episodio del Vodka Bomb Tournament E lunedì con un nuovo episodio del MF Dicci un bel like un commento per votare Sodin e Katia Bella Bella Bella